Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami gemelli, tendenze energetiche e romantiche per il mese di agosto 2024. Il carro. Amici dei gemelli, ci potrebbe parlare di qualche decisione che andrete a prendere, di qualche movimento che potreste fare. Di solito è una carta appunto che parlando di movimento parla anche di viaggi, di spostamenti, cambi di direzione. Andiamo a vedere di cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo come sempre che le letture sono per un collettivo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto in descrizione. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, i link ai corsi gratuiti a pagamento che sono in previsione, insomma. Quelli gratuiti sono già online. Va bene, andiamo a vedere qual è l'energia. Ok, stella e cavaliere di denari. Abbiamo un 5 di spade, un 10 di bastoni, un 6 di pentacoli, e un re di bastoni. Che interessante. Capisco il carro. Dunque, diciamo che vi vedo, scusate, con questa stella al contrario, ehm, o in una fase di stop, di stand-by per quello che riguarda la manifestazione dello della vostra partner, oppure come se non aveste le idee ben chiare, o come questa sensazione su quello che volete, sulla persona giusta per voi. Andiamo a vedere, adesso vi parlo della vostra energia, poi dopo se avete qualcuno andiamo a vedere anche l'energia dell'altra persona. Allora abbiamo l'imperatrice che mi spiega la stella e un 7 di denari. Qui ci potrebbe essere anche qualche tema inerente a una gravidanza, ragazzi, o alla maternità per qualcuno. Sono due carte di attesa, questa è una carta anche di dolce attesa, appunto, quindi ci può essere come la gestazione di qualche progetto. Ovviamente non tutti hanno in testa un figlio o la maternità, quindi potrebbe essere tranquillamente un progetto, ma vi sento un po', come dire, giù di corda. Andiamo a vedere il cavaliere di pentacoli. Abbiamo una regina di bastoni e un asso di coppe. Allora, se siete da soli, già vi dico che potreste incontrare qualcuno. Ehm, Devo dire che con questo cavaliere di pentacoli le cose potrebbero essere alquanto lente. Però tutto quello che diciamo è costruito sotto il pentacolo, sotto l'elemento terra, è in qualche modo solido nel lungo periodo. Andiamo a vedere il 5 di spade. Fante di coppe, 3 di spade, 10 di pentacoli, eremita e regina di coppe. Uh. Sì, rinnovo, c'è un qualche tema qua legato al o creare una famiglia, potrebbe essere entrare magari nella famiglia di qualcun altro.
Andiamo a vedere questo 10 di bastoni. Perché comunque il 10 di bastoni è una carta che mi parla di qualcuno che si vuole togliere delle responsabilità, dei pesi. Re di bastoni e fante di bastoni, e qui avete la regina di bastoni. Ragazzi, se per caso vi state separando da qualcuno, devo dire che agosto sarà il mese dove si concretizzerà questa cosa. Sento proprio come se vi toglieste un peso inerente o delle persone o proprio una famiglia. Siccome c'è il carro, per qualcuno si potrebbe anche trattare magari di un trasloco, quindi c'è una sorta di lasciarsi indietro qualcuno o qualcosa. Però sento che è più qualcuno in questo caso. Andiamo a vedere 6 di pentacoli. Asso di spade, 5 di scusate, 5 di pentacoli, re di coppe, mi stupisce perché qua abbiamo anche la regina di coppe, 9 di coppe e 3 di coppe. Voglio andare a vedere anche il re. Giudizio. E 4 di spade. Allora ragazzi, se siete, diciamo, parlando della vostra energia, vi sento un po' sottotono, come vi dicevo, con la voglia anche di togliervi certi pesi, certe responsabilità, certe questioni che vi drenano un pochettino. Diciamo per potervi approcciare in modo sereno a questa nuova persona che potrebbe arrivare. Ehm, Vi dico, per qualcuno potrebbe essere un ritorno, il ritorno di una persona che non vedete da tanto tempo. Sì, qualcuno potrebbe tornare alla carica nonostante voi non ne vogliate più sapere, ed è qui che arriva il momento del re di bastoni, dove è un po' un consiglio, no? Quello di prendere in mano le redini della situazione, ve lo dice anche il carro, in quanto a dominare la direzione della vostra vita. C'è come una sorta di presa di consapevolezza anche qui. Per chi è in una relazione, ragazzi, ho la sensazione che dall'altra parte le cose non siano facili. Ho l'idea che potrebbero tradire la vostra fiducia, potrebbero non compiere la promessa che vi hanno fatto. Ho come questa sensazione, perché comunque c'è un 3 di spade, un 5 di spade, un eremita, un asso di spade, un 5 di pentacoli. Cioè, sinceramente, potrebbero venire fuori delle questioni un po' deludenti da parte dell'altro. Se non è da parte dell'altro, perché ho come l'idea che certe cose non si possano fare per il tipo di situazioni che avete, nonostante magari l'intenzione o comunque una volta sia stato detto sì, dai, lo facciamo, è come se la realtà che state vivendo non fosse ancora l'ideale per andare avanti con quel tipo di promessa, con quel tipo di sogno, mi viene da dire, perché qui abbiamo comunque la stella. È un po' come dire, ok, teniamo presente che siamo, soprattutto se si tratta di un figlio di un progetto nuovo, credo che qui o manchi qualche tipo di solidità a livello di coppia per pensare a qualche cosa di futuro, potrebbe mancare un qualche tipo di solidità economica e finanziaria per poter far fronte all'arrivo di un figlio o per far fronte a questo tipo di nuovo progetto. Però ho un po' come la sensazione che, insomma, non andrà male con l'altra persona, però è come se ci fossero delle regole da seguire e le cose sinceramente sono un po' confuse nella testa dell'altro e di conseguenza è per quello che voi avreste voglia di togliervi certi pesi.
E sento che per qualcuno è la famiglia fondamentalmente. Cioè come se ci fosse un qualche tema con la vostra famiglia che fa confondere in un certo senso l'altro o l'altra. E vi dirò un'altra cosa, ho anche la sensazione che avrete bisogno di chiacchierare di più, di portare alla luce delle cose, perché ho come l'idea che tendiate un po' troppo a tacere nel mese di agosto, per amor di pace, per mantenere l'equilibrio, e però è un po' come raccontarsela, è un po' come dire sì, va tutto bene, quando invece dentro ho un tre di spade, cioè sto esplodendo dal dolore. Quindi anche qui il peso potrebbe proprio essere il comunicare, il dire, il portare a galla quelle che sono le vostre emozioni, i vostri sentimenti. Andiamo a vedere un oracolo. Comunque qui il consiglio è di andarci con calma, però di gestire voi le regole della situazione, le regole del gioco. Cioè, va bene, quello non si può fare, però allora si fa così, così, così. Chiaramente offrite un'opzione valida. Non siate, come vi posso dire, cercate di essere elastici, ecco. Va bene, andiamo a vedere un angelo. Inganno. Nella tua relazione qualcuno indossa una maschera che nasconde il vero sé. E io potrei rivedercelo un pochettino qui. Però guardate, in realtà con il fante di coppe ho come la sensazione che questa persona non vi ferirà con l'intenzione di ferirvi, ma semplicemente essendo magari un po' ingenua, un po' presa dal momento, vi farà certe promesse che poi non riuscirà a mantenere. Ho come questa sensazione. Ve la metto qui. Andiamo a vedere ancora una di questi oracoli che mi piacciono molto, che sono oracoli come di crescita spirituale, di meditazioni giornaliere, di autoconoscenza. Uh, Introduci l'umorismo sarebbe nella tua vita. È un po' come se vi dicessero prendete le cose anche un po' con filosofia, ridendoci su, scherzandoci su. La lezione di oggi dice: analizza se realmente hai senso dell'umore, perché la guarigione è più facile se ne applichi un pizzico. La risata può alleviare quasi qualsiasi cosa, meno che le irritazioni giornaliere. L'obiettivo: introdurre l'umorismo in tutto quello che ti causa stress, che sia una delle risposte più piene di potere che puoi raggiungere, già che questa è una delle risposte più poderose, diciamo, che puoi raggiungere. Comunque è vero, ragazzi, quando ci si fa una risata su, è un po' come minimizzare il problema, non dargli tutta quella importanza. Voi ricordate sempre che la nostra energia, che siano pensieri o emozioni, va verso dove noi ci focalizziamo. Se noi continuiamo a pensare a un problema, al potenziale disastro che può succedere, a tutti i risvolti negativi cioè siamo sintonizzati sull'energia della carenza, del vuoto, ok? E quindi è un po' come se risuonassimo con quel tipo di vibrazione, cioè ci arriva quel tipo di vibrazione. Quindi anche quando sentite che un problema è particolarmente forte, potete sia contrapporre facendo dei pensieri positivi, ma anche ridendo, cioè appunto minimizzando, sminuendo questo problema. Va bene, amici dei gemelli, sono sicura che la vostra direzione la prenderete perché il carro è proprio l'uscita dai dubbi, qui avete anche la presa di consapevolezza, quindi saprete come gestire e dominare la situazione.
Io spero che comunque la lettura vi sia stata d'aiuto e tenete gli occhi aperti, visto che adesso sapete, insomma, che potrebbe succedere una delusione. E niente, se avete piacere di sostenere il canale potete mettere like, potete iscrivervi, condividere o lasciare un commento. Per una sessione individuale con me di crescita spirituale mi potete scrivere una mail oppure potete abbonarvi al canale. I titoli dei video sono pubblici, quelli riservati agli abbonati, basterà entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi trattati. Io vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!